BELLA A TUTTI RAGAZI Comunque è stato successo un mezzo a caso Ah, bastardo, non gioco Muori, muori Non mi ricordo neanche sui tasti per quanto tempo non ci gioco Vai, così Ah, muori, muori, muori Tu costellamenta del cacchio Perché noi siamo fatti figli, ragazzi Basta, ue, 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 ue Stai calmo Muori, muori, muori Alla casa Ok, attenzione Ok, arriviamo più attenzione Cazzo, che non gioco un pezzo? Muori No, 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 no No, no, no No, bellissima Uuu Bellissima questa ambientazione Beh, avete visto che è successo? Questa è una cosa che è meglio Adesso ti utterrà bene Ok Voglio vedere come arriva la passmobile qua in cima Però ragazzi, ci sono dettagli facilmente trascurabili Anche lì Fregato Eh, mo, come fai? Eh, mo, come fai fregato? Ok Colpiamo ancora Ah, bastate, bastate No, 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 no Bella, va, ma fai così Vai via No, no, no No, no No, no No, no No, no No, no Ragazzi, questa partita è bella tosta, eh Ho paura di non farcela Cioè Che davvero è tosto il Joker Come Eh Sì, vinta, vinta Oh Scontro vinta, ragazzi Muori Muori Devi muori Ok Manca poco ragazzi L'ho quasi coltutto il Joker No Regato Di nuovo Vedo Le scataglie Che li vengono No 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 Mi mancava lo scuto di vita Ragazzi Questa è la volta buona Vai così Dai così Ragazzi Questa è forse la volta veramente buona Forse è così fatta E non siamo neanche finiti Di sotto Eh, perché questa volta Ho ripreso un pochino la mano Ragazzi E sono riuscito a sconfiggere Joker Vabbè Ovviamente Usando Batman È difficile perdere Stay down Ho dovuto abbassare ragazzi Eh, il volume dei filmati Per forza Perché Mi avevano segnalato Il primo video di copyright Quindi Non posso Rischiare di Farmi Tra virgolette Segnalare di nuovo il video Mani in alto Perché Che ho fatto di male io Oh Gesù Che cacchio è sto coso Purtroppo ragazzi Mi dispiace Ma le musiche queste sono Batmostro Sei morto Bastardi Cosa ho fatto di male io Niente Questa si era bella E ora? Ma che spettacolo ragazzi Mamma mia Batman C'ha sempre un asso Nella manica Il Batmostro È ora di scomparire Ok Ah, non deve scomparire Che spettacolo Uh Bellissimo ragazzi Questo gioco Non smette mai Di stupirmi Direttanti Non sono ribelli No, sono solo Di tempisti Con l'idioto Di Joker Perché non l'abbiamo Così preso Siamo persi In un maledetto Batman Che il cavolo Lo scopre Chi è questo Grande capo? Sono finito In un incubo Eh, mi sa Proprio di sì Vediamo un po' Ah, capitolo 2 Lanterna verde Abbiamo finito Diciamo Quello che era L'avventura di Batman Iniziamo Quella di Lanterna verde Ok Vediamo un attimo Potrebbe essere Potremmo essere finiti In un'altra dimensione Gli aventi In la nostra linea Temporale Sono combiati Ci troviamo In un nuovo Prese Dobbiamo scoprirlo In fretta Se la bomba Del Joker Esploso Dobbiamo tornare Indietro Questa è Aquaman Lanterna verde Wonder woman E freccia verde No, freccia verde Non mi ricordo Come si chiama Freccia verde Forse Lo scoprilo Una volta Ricaricato l'anello Posso portarci Lassù Per chiedere Se la linea Temporale Tutto giù Potremmo scoprire L'evento scatenante Sempre Atlantide esiste Vale la pena Di investigare Tu e io Diamo un'occhiata Qui intorno Dov'è la batteria Del potere più vicino Nella Ferris Aircraft Beh almeno Questo non è cambiato Resta nascosto Torno subito Ok Vediamo un po' Cosa deve fare Adesso l'anterna verde Dovrebbe ricaricare Qui A sinistra Il prossimo corridoio La quarta porta Ok Forse devo alzarne Un po' Chi sei un duro Non è vero Non ho paura Di voi bambini Certo che si Riesco a sentirlo Cos'è Cyborg Ma che cacchio Accentro il pegnone Con quello Ma nel secondo Lato sbagliato Della legge Di questo Alto capo Così che vanno le cose Sei di nuovo verde El Jordan Eppure Fermatevi Qui avete finito Eppure Non è il nostro Avverte il suo dolore Non ancora Che cacchio ha fatto Lando Perché dovremmo Finire un destro Noi tre Dovremmo fare una chiacchierata Con l'altro consigliere Che ne dici Grande lanterna verde Con l'anelluccio Basta Chiunque lo sa Ah vedete Quando combatto Ho alzato un pochino I volumi Chiunque lo sa